C'è Antonio Brunelli, Antonio. Al Predappio. Zala provenienza la è particolare. Vabbè. Al Predappio, so al Predappio. È alto o basso? Al... No, no, a me questo del Predappio a del basso perché Predappio è alto l'era come un una volta, sì. Adesso è come un... E dunque l'ha fatta Predappio. Questo, perché non dobbiamo fare neanche della storia, perché non possiamo lasciare la gente. Questa senza... è la storia. Cioè, ecco, questa è la storia. Questa è la storia. Più storie da c'è, a chi che la ne sia. Allora, a chi siete fiori? Io vorrei fare, a voi fare, parliamo in dialetto, a voi fare i complimenti a questa associazione, ma purtroppo in pochi fa delle manifestazioni del genere. E me, a ne sogno che sui sia chi cadò, chi ha fatto una zirudella a chi siete fiol, me ovlo pro e a fella. Bravo. A chi siete e fiol. A sonet, come è tutto quanto, con un sbroffo di quincento. Una nota che bufeva come Dio la mandeva. E mi vece che igne più, ma chi in guerda da lasciò, e parleva come smagna e dialetto della mia Romagna. E se mi mandi a chi soia fiol, me avrò rispondi in romagnolo. Che hanno solo un extra comunitario, né polaco né triteri, che sono è di una terra con un'altra più bella. Quindi non rompì marron, che romagnolo come me niente. E ho detto con questa bucassa che ho due figli della stessa razza, e chi pensa, no per scherzo, che siamo il centro dell'universo. Quindi, passi più parola, che non facciamo la piattarola, a scena che ai sono contento, e io sarà per un lungo tempo. Bravo. Questa è la mia presentazione, questa è la mia presentazione a chi l'è. Come adesso... faceva Bruchin. Bravo, ecco, amo dove... me occupiamo un po' da Bruchin. Ah, ecco, no, volevo sapere. Bruchin e Ville è il mio due maestro, diciamo. Non è che se qui ti è morto lui, te ne sera più a me. Le caschiamo poesie. Ah, tu so. Va bene. Allora, adesso vuoi raccontare, di contadino invece, avanti con il tempo, che io dà la patente dopo due anni a Rivadella, le ambizioso, o andai in l'autostrada. Arrivo in l'autostrada, vedo là un cartello, qui è scritto Telepass. Però l'ho un po' analfabeto, un po' ciapato dall'euforia di quel, ho letto Telepass. E allora qui comincia la storia. Incuriosia, mi so fermé all'ingresso dell'autostrada. Dopo qui era un gran cartellas che uggeva. E tu passi. E arrivava tutti i parecchi che doveva solo sapere. E la sbarra che si alzava e il brum che la sbasseva. Mi sono detto, porca puttana, a qui bisogna che proviamo. Un paese che è pagador e sia tutto invornidur. E ho avuto una bella chitarra a vedere per me alzare la sbarra. E le leggo una bella, che è cocchia un bel ugel. A sormasta le bloccò e gli ha inviato te sonè. Perché un sera dentro da me ha fatto una coda da festa piccè. L'arrivè che c'è lenta ragnè, che so ignorante, che senza passo non si può passare, che è un passaggio privilegiato. E me ha detto, su di ste passo, dì perché me lo rende passo. Se lì c'è per cui la gente fa passare sono l'importante. Telepass, caro signore, telepass con un visore che è captato e lui non sgarra, fa alzare sempre la sbarra. O se crea una confusione e difende Mugneri in ciò, me che sei il difensore, disgraziè che pagador. E mi faccio subito passare e parla a sorso capè, solo perché piantè i nas dai cartel de Telepass. Bravo! Come so subito indormite. E io dormia, che se tanto ben sprofondenti così, che mi sentivo come stesso in una nuvola, senza peso. Con un tif din dal per da basca dormiva come un sasso. E mondo di sogno ti porta via, che tu non sei dove tu sia. E me sognava che pisceva e intanto la faceva. Ma sognava una pisceda che sti ben la casseda, perché tu non subito da svigliato per dite piscele. E mi so detto, che c'è l'alciaia, se er dura un po' di pisciaia, o se torna che c'è tan snida aveva bisogno di panulin. Gracias.